Allora, io sono la presidente dell'associazione, Emanuela è la presidente dell'associazione nazionale FAND. E no, quello che volevo dire è aggiungere una cosa in più a tutto quello che è stato detto adesso. Noi da ottobre, proprio a ragion di tutto quello che è stato detto, partiremo con un nuovo progetto della regione, comunque Veneto, sull'attività fisica adattata. Mi sembra una cosa importantissima anche questa, perché comunque noi metteremo a disposizione un professionista fisioterapista, per cui noi metteremo a disposizione dei pazienti sia diabetici e non, perché questa sarà un'erogazione fatta sia, cioè i pazienti andranno dal medico diabetologo o medico di medicina generale o un altro professionista che dirà se possono aderire a questa attività fisica, e manderanno questi pazienti a noi come associazione e verranno poi indirizzati al nostro fisioterapista, che valuterà la situazione di ognuno di loro. Per cui insomma, ecco, questa credo sia un'altra cosa importantissima che viene fatta dall'associazione di Chioggia. Metteremo a disposizione una palestra, verrà comunque usato anche l'usenzo, perché nelle giornate di sole si farà fuori questa attività, e comunque credo sia un passo in più per tutto quello che dobbiamo fare sulla prevenzione, insomma, ecco. Questo volevo aggiungere, mi sembrava sono comunque iniziative fatte anche, cioè fatte dall'ASL, è stata l'ufficio prevenzione, c'è la dottoressa qua a Ponte Basso che ci ha informato su questa iniziativa per diventare soggetto erogatore proprio di attività fisica adattata. Quindi le persone potranno accedere a una palestra con un professionista anche a un costo minore delle palestre normali, ecco. E quindi cerchiamo appunto di mettere dentro la testa delle persone questa filosofia, ecco. Che non è semplice da mettere in testa, perché comunque per noi l'attività fisica la proponiamo da sempre praticamente. Abbiamo sempre avuto non fisioterapisti o comunque non persone di questo tipo, professionisti di questo tipo, però istruttori sempre sì, per cui i nostri pazienti erano seguiti sempre da qualcuno. Però non è semplice appunto far capire alle persone quanto importante sia l'attività fisica, soprattutto appunto per il benessere, quindi non è soltanto qualcosa per passare il tempo come passatempo, ma è qualcosa che diventa proprio una terapia vera e propria, insomma. Elisa, ma ho sentito parlare di questi topper che adesso sono in tendenza, ma cosa sono di preciso? Ecco Giorgia, questo è un topper in memory foam, memorizza la forma, torna un po' alla volta e ti farà un effetto proprio nuvola. Serve sia per ammorbidire un materasso all'interno, senti, prova a toccarlo, senti che morbidezza. Questa è la lente a memoria e senti il tessuto? Molto fresco anche, sì. È sempre il tessuto glacier che fa l'effetto fresco, istantaneo, dunque oltre a un effetto bello avvolgente il materasso risulterà molto morbido, non sentirai punti di contatto con il materasso perché sentirai questo effetto proprio avvolgente. Il memory foam serve proprio per ammorbidire il materasso e farti sentire a volte coccolata. Con il tessuto, questo qua che fa fresco, per l'estate è l'eccellenza. Fantastico. Fantastico, da provare.